5 secondi, 4, 3, 2, 1, vai! Accenno destro, al palo, destra 4, per sinistra 3, occhio, in accenno destro, per destra 3 più, in sinistra 5 vai, occhio che siamo molto freddi, non vedo un cazzo, bene, 4? Sì, 5 vai, al cartello sinistra 4 lunga, 4 lunga, per sinistra 4 suddosso, per destra 4, taglia sporca 100, destra 4, taglia sporca 100, no ma ne frega un cazzo, vai tranquillo Marco, Vai! Destra 5, stai al centro, molta attenzione, sinistra 3, molta attenzione, sinistra 3, in destra 3, per sinistra 3, sinistra 3? Sì, in destra 4 lunga, a rosso, destra 5, 80, destra 5, per sciccan sinistra, sporca, vai, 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 la vedi? Quella che sale, bravissimo, 50, bravissimo, proprio alla grande, sinistra 3, per al palo, destra 4, credici, sporca sconnessa, destra 4 credici, sporca sconnessa, 50, sinistra 3, per ritarda, destra 3, destra 3, 50, sinistra 3, apre, oh, ritarda, è ritarda, te l'ho io dite, cos'è questa? Sinistra 3, apre, stai destra, barriera destra, inversione, sinistra, pari mannendo un decosa, piddacci, Luca, parello, cosa prendi te? Vai, cazzo, ti prendo la mano, sinistra 4, hai vista la bandiera gialla? Vista, vista, in destra 3 più, vai, due tempi, sì, questo che è Domenico, no, cioè, non lo so, due tempi, eh, sinistra 4, sporca, e alla casa, sinistra 5, per, in fondo, ritarda poco, destra 3, ritarda poco, eh, figa, figa, oh cacchio, sinistra 4, vai 50, questo è un cimitero, 4, 4, 4, sinistra 3, questo non è 4, eh, destra, sinistra 3, veloce, e destra 3, dosso, subito sinistra 2, per sinistra 4 e 2, sinistra 4 e in destra 3, in sinistra 5, vai, 50 a vista, comunque non è sporca per niente, sinistra 3, in destra 3, non tagliare, sinistra 4, vai, 50, sinistra 3, in destra 3 più, in sinistra 4, in destra 4, dosso, sinistra 4 continua, per, destra 4 lunga, su dosso, vai, per, sinistra 4 più 50, vai, al dosso, stai sinistra, in destra 4 continua, stai sinistra, così, bravo, dedo, per, sinistra 5, suddosso, al palo, sinistra 5, credici, per, al palo, destra 4, in sinistra 5, sinistra 3 più, suddosso, veloce, e attenzione, destra 3 molto sporca, per, accenno sinistro, al dosso, stai destra, sinistra 5, sinistra 5 lunga, suddosso, credici, per, destra 5, ti hai creduto poco, per, sinistra 5, a nuda, per sinistra, destra 5, per sinistra 5, molta attenzione, in fondo, diventa sinistra 3 sporca, accenno destro, in sinistra 4, suddosso, 50, al muro, destra, 3 meno sporca, in sinistra 3 lunga, subito, destra 3 apre, destra 3 apre, per destra 4, in sinistra 4, dai che veloce qua, sinistra 5, 50, uh, stop, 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 Grazie a tutti.